Appena arrivata, ho visto subito i girasoli, appazziti, una luce morta. Non avevo mai incontrato un silenzio così. Non quel normale silenzio cittadino, ma un silenzio che pesa, che ti avvolge e sussurra all'orecchio. Sei completamente solo. Questa casa, il rifugio, che nome beffardo, sembrava affare del secolo. L'agente immobiliare aveva gli occhi che non riusciva a sostenere il mio sguardo e la sua stretta di mano era troppo forte, quasi disperata. La gente del posto segue tradizioni antiche, aveva borbottato. La terra ha i suoi ritmi, meglio non interferire. Il vento sembrava un respiro affannoso tra i girasoli. Interno della casa, a notte fonda, la stanza sembrava rimpicciolire. La prima notte mi sveglio con la pelle solcata da segni sottili, come se avessi dormito in un groviglio di radici. Cercavo di convincermi, sarà stato il materasso. La seconda notte arrivano loro, le voci. Non venivano dall'esterno, salivano dal pavimento, strisciando attraverso le fissure. All'inizio erano solo gorgoglii, come se la terra stesse digerendo qualcosa. Poi ho cominciato a capire una lingua di fango e pietra che mi parlava direttamente nella mente. Il sangue conosce, gorgogliava la voce. La terra desidera. Mi alzai, le gambe tremanti, e guardai fuori. Nel campo, tra quei girasoli neri come oblio, c'erano delle figure alte, slanciate, senza volto, e sapevo, con certezza assoluta, che mi stavano guardando dentro l'anima. La porta d'ingresso, una ombra innaturale, sottile, si avvicina. È la terza notte, bussano. Non era un bussare normale. Sembrava il suono di un ramo secco che gratta la porta, lento, deliberato. Il cuore mi batteva impazzata. Afferrai un matterello e aprì. Lei era lì, più definita delle altre, una silhouette fatta di legno e ombra. Nella mano, troppo lunga, troppo sottile, stringeva un rasoio antico, tutto arrugginito e macchiato di terra. Non mi guardò, semplicemente tese il braccio offrendomi quell'oggetto, un invito. Poi tornò tra i girasoli, muovendosi in modo innaturale. Chiuse la porta e rimase lì, a respirare affannosamente. La paura mi stritolava lo stomaco. Dovevo scappare, nascondermi. La cantina, l'unico posto con una porta che sembrava robusta. Il rasoio mi cade sul legno con un tonfo sinistro. La cantina era buia. Una sola lampadina penzolante, illuminando malapena le pareti di pietra. Scendere quella scala fu come entrare in una tomba. L'aria era gelida, umida, puzzava di terra bagnata e di qualcosa di marcio. Sbattei il chiavistello, respirai, solo il ronzio della lampadina. Poi un scricchiolio, umido, vischioso, veniva dal muro. Le pietre sembravano muoversi. Dal fango tra essi qualcosa stava emergendo, una radice spessa come un braccio, pallida, malata, ricoperta di una sostanza nera che pulsava, e all'estremità non c'era una punta, c'era una bocca, un'apertura circolare piena di dentini, aguzzi come aghi. Si muoveva nell'aria, come se la stesse assaggiando. Era cieca, ma mi percepiva il mio sangue, il battito del mio cuore. Un'altra radice, più sottile, spuntò dal muro e mi sfiorò la gamba.
Um dolore gelido que bruciava me atravessou il nervo. Não era um morso, era un assaggio. Stavo studiando il mio terrore. Urlai, afferrai una vanga e la conficcai in quella bocca orribile. Un suono di materia marcia che esplode, un sibilo acuto riempì la cantina. La creatura si ritrasse, ma dalla ferita uscì solo più melma nera, densa e fetida. L'avevo ferita, ma era come tagliare un capello a un mostro. Alte radici stavano già emergendo dal soffitto, dalla parete. La cantina si stava trasformando in una gabbia. Dovevo uscire. L'unica via era la botta sul soffitto. Sentì un schianto umido, seguito da un sibilo rabbioso. Con un grido che era più rabbia che coraggio, spinsi via il tavolo che avevo usato per bloccare la porta. Una radice sottile mi avvolse la caviglia. Il gelo bruciante mi salì lungo la gamba. Strappai via quella cosa viscida con le mani, urlando per dolore che mi lasciò sul palmo. Saltai, afferrai la maniglia della botola. Tirai. Non si mosse. Era bloccata. No, per favore no. Vidi la radice madre contrarsi, pronta a un nuovo assalto. Con un ruggito finale mi diedi la spinta con la schiena contro il legno, usando tutto il mio peso. La botola si spalancò. Mi ci lanciai attraverso, crollai in salotto e la rinchiusi. Il corpo percorso da brivido. Stesa sul pavimento asimai. Per un attimo, solo il mio cuore impazzito. Poi, un colpo sordo da sotto. No, non stava cercando di sfondare, stava bussando. Lento, ipnotico. So che sei lì. L'attesa fa parte dei rituali. E dal bordo della botola iniziò a filtrare lenta e inesorabile quella stessa melma nera. Io guardai fuori da finestra, verso il fienile. Il mio viso era segnato ma determinato. La disperazione a volte accende una fiamma nell'anima. Il fienile. La benzina. Corsi fuori, nel campo. Le sagome erano ancora lì, più vicine. Non si mossero, semplicemente mi osservarono. Trovai la tanica, rossa e pesante. Quando rientrai, quell'umore era diventato un scricchiolio insistente. Il legno della botola si stava sfaldando. Non c'era più tempo. Aprì il tappo e iniziai a camminare, versando un fiume di liquido volatile che si insinuava ovunque, mescolandosi alla melma nera in un cocktail grottesco. L'odore aggressivo della benzina era l'ultimo brandello del mondo che conoscevo. La tanica si svuotò proprio quando, con un tonfo finale, la botola cedette completamente. Dall'oscurità sottostante lei emerse, la radice madre, la sua bocca un cratere palpitante di desiderio oscuro. Le sue radici satelliti serpeggiavano nella pozza di benzina, ignari. Ero in ginocchio. In mano stringevo l'accendino. I nostri sguardi si incrociarono. Sentì la sua fame, un'antica, infinita voracità. Ti sazio io la tua fame, sussurrai. Strissai la rotellina. Il click dell'accendino. Un microsecondo di silenzio totale, poi un boato. Mi svegliai con il viso pieno di fango. Il cielo era grigio sopra di me. La casa era un rogo fumante. Il mondo ritornò a fuoco e dolore. Un fischio acuto nell'orecchio. Ero disteso nel fango a diversi metri dalla casa. Il vetro della finestra attraverso cui l'esplosione mi aveva scagliato giaceva in schegge attorno a me. Mi alzai barcolando. Ogni muscolo protestava. Il viso era coperto di sangue e fuliggine, ma ero viva. Il rifugio non era più che un mucchio di braccia e trave fumanti. Un senso di vittoria agrodolce tremendo mi attraversò. Ce l'avevo fatta, l'avevo sconfitta. Poi li vidi.
erano uscite da campo le sagome. Circondavano le rovine della casa, dozzine di loro, immobili, e per la prima volta, alla luce del giorno, avevano dei volti. Non erano volgate a terra compressa. 2 solchi profondi per gli occhi, una fessura lunga e sottile per una bocca. E su ogni volto la stessa identica espressione, non di gratitudine, ma di odio, antico e glaciale. Non si inchinavano, mi fissavano. Uno di loro, il più vicino a me, si voltò lentamente. I solchi degli occhi si puntarono su di me. La fissura della bocca sembrò contraria. Capii allora, con un brivido che mi gelò il sangue più del tocco delle radici. Avevo frainteso tutto. L'offerta del rasoio non era una minaccia, era un invito a unirsi ai rituali, a diventare uno di loro, a nutrire la terra in un modo che non comprendevo, rifiutando e poi profanando il loro tempio con il fuoco. Non avevo placato la fame della terra, avevo insultato la sua stessa essenza, avevo bruciato il loro santuario, ucciso la loro manifestazione divina. Ero un'eretica, una profanatora. Quella figura alzò un braccio nodoso e mi puntò un dito lungo e sottile. Non un inchino, una condanna. Un suono uscì dalla fessura della sua bocca. Sibillo che tagliò l'aria come un coltello. Il terrore, più puro e assoluto di qualsiasi cosa avessi mai provato nella cantina. Mi paralizzò per un secondo. Poi, l'istinto di sopravvivenza ebbe il sopravvento. Mi girai e iniziai a correre, a scappare da quel campo, da quella rovina, da quegli occhi senza pupille. Corsi lungo la strada sterrata, i polmoni in fiamme, le gambe ferite che quasi cedeva. Non osai voltarmi, ma sentii il peso del loro sguardo bruciarmi la schiena, un marchio di infamia inciso nella mia carne. All'albergo mi guardo allo specchio. Il viso è segnato di tagli e stanchezza. Ora sono in città, lontano. I medici hanno medicato le mie ferite. Hanno chiamato le cicatrici ustioni chimiche. Io so la verità. Sono il segno del suo gelo. Le notti sono peggio, perché quando il rumore della città si placa, quando tutto tace, è allora che lo sento. Non un rumore nel pavimento, è più sottile, un tremore nel profondo, sotto il cemento e l'asfalto, un rosio sordo che mi arriva attraverso le suole delle scarpe quando cammino per strada. La terra non ha dimenticato e i suoi sacerdoti, quelle sagome di legno e odio, sono ancora là fuori, aspettando. La loro fame non è più per il mio sangue o la mia paura, la loro fame è per la mia anima e per la riparazione. E so, con una certezza che mi accompagnerà per tutti i giorni che mi restano, che prima o poi i cicli della terra si compiranno e verranno a reclamare la loro profanatora.